presepe se non si accolgono migranti e poveri. La provocazione di un sacerdote padovano accende la polemica, dure reazioni sul web e dalle istituzioni, diocesi divisa. Montagna devastata, sull'emergenza alberi caduti, dura presa di posizione del governatore e commissario Zaia che striglia privati e sindaci, basta perdere tempo, o intervenite o agiremo noi. Intanto il sindaco di Roccapietore annuncia in soli 23 giorni è stato realizzato il nuovo acquedotto andato distrutto, è un record nazionale, dice il primo cittadino. Dall'impegno per l'autonomia al braccio di ferro con gli imprenditori sulla manovra, dal caso rifiuti alle risorse per la montagna veneta, questa sera a Ring intervista esclusiva al vice premier Luigi Di Maio. Geolocalizzatori, telecamere, programmi di ricostruzione facciale, tavoli, touchscreen, la polizia sveglia in retroscena dell'indagine ad alta tecnologia che le ha permesso di scovare i ladri del colpo a Ducale. Anziana di Conegliano deve assentarsi per andarsi a curare e 2 ladri occupano la sua abitazione per farne il covo della loro refurtiva, bloccati grazie ai vicini di casa. Arzignano fa da apripista, in una scuola media è partito da oggi il primo corso di lingua e cultura veneta. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. In primo piano dunque la provocazione di un sacerdote padovano, Don Luca Favarin, che ha detto e ha criticato chi fa il presepe senza poi di fatto ha continuato a accogliere i migranti. Accoglienza, migranti, presepe e decreto sicurezza. Su questi temi Don Luca Favarin, sacerdote padovano che da sempre si occupa dell'integrazione di migranti e rifugiati, entra a gamba tesa sollevando polemiche. Nel presepe Gesù viene accolto come straniero, invece ci sono cristiani che predicano l'accoglienza ma in pratica sono contrari ai migranti e quindi è meglio che non facciano il presepe. Io credo che il presepe sia un simbolo cristiano straordinario, importante, ma proprio per questo vada estremamente rispettato. I cristiani credono che Dio straniero è in mezzo a noi. È comodo, facile, forse un po' ipocrita accogliere Dio come simbolo nelle nostre case, nelle nostre chiese, e usciti in strada invece avere degli atteggiamenti che sono esattamente il contrario. Dichiarazioni che hanno sollevato un vespaio di polemiche, attacchi sui social e prese di posizione di molti politici. Non mancano le dichiarazioni di altri sacerdoti, chi a favore e chi contro il pensiero di Don Luca, che usando l'aggettivo ipocrita è stato tagliente nei confronti della comunità cristiana, ma il sacerdote spiega il significato della sua dichiarazione. Non si offende nessuno, credo che sia molto importante di fronte al presepe, di fronte ai simboli cristiani, arrivare non con i nostri pregiudizi, non con le nostre prese di posizione, non con le nostre idee politiche, ma lasciandoci interpellare da questi simboli religiosi. Il crocifisso ha una valenza straordinaria, ma è molto seria e molto importante, lo stesso il presepe. Altro obiettivo di Don Favarin è quello di protestare contro il decreto sicurezza approvato dal governo. A maggior ragione il presepe per lui diventa incoerente. Come cristiano e come cittadino io da questo decreto mi sento molto offeso, perché posso parlare di accoglienza in chiesa, in casa, e poi di fatto buttiamo sulla strada le persone. Questo umanamente non va bene. E sul caso è intervenuto anche l'assessore regionale all'istruzione Elena Donazzan. La risposta più bella alla provocazione di Don Favarin l'hanno data le scuole che hanno accolto l'iniziativa del Consiglio regionale con propria mozione lo scorso anno, tradottasi nella proposta della Giunta Veneta di concedere 250 euro alle scuole che avessero realizzato il presepe, dice la Donazzan. Ben 546 scuole hanno concorso al bando indetto dall'Ufficio Scolastico Regionale del Veneto, di queste 281 sono statali, 247 paritarie e 18 i centri di formazione professionali. E sulle dichiarazioni di Don Favarin sentiamo ora l'opinione dei padovani. La decisione di Don Luca Favarin di non fare il presepio fa discutere i padovani. Il religioso denuncia quella che definisce l'ipocrisia tra chi allestisce la rappresentazione di un profugo che trova riparo in una stalla e poi dice no all'accoglienza, ma ha l'impressione tra la gente che in molti non siano d'accordo. Il presepio è un simbolo religioso e identitario al quale i padovani non vogliono rinunciare. Gesto ipocrita no, assolutamente. Questo è una cosa che si è sempre fatta da quando siamo al mondo e così deve continuare. Non è giusto, è come non mettere i bambini in Gesù, come tirare via Cristo dai corpi, per me non è giusto. Bisogna farlo a Natale. Cattolica e quindi ci credo. E per i credenti penso che sia interessante, sì. C'è dell'ipocrisia a volte nei credenti, secondo lei? Bah, come in tutti. Lei fa il presepio? Sì. Io
non condivido il fatto di non fare il presepe, perché il presepe è un messaggio natalizio che accomuna e soprattutto riguarda i nuclei familiari, mettendoli un po' vicino a quello che è un po' un simbolo anche della famiglia nata dopo la nascita di Gesù Cristo. Quindi io non condivido il fatto di non fare il presepe. Che problemi ci sono? Io non sono molto religiosa, però non ci vedo niente di male, insomma. Non ci sono contraddizioni, diciamo, come dice. Per esempio, è un simbolo, dai, è carino anche. Lei lo fa? No, io non lo faccio perché non ho posto. Io ho fatto il presepio per tanti anni, anche nella parrocchia mia, quindi non so, si perde qualcosa di bello, di emozionante. Personalmente la politica in queste cose, tra accoglienza e non accoglienza, ognuno deve sentire quello che vuole, però forse stiamo spaccando un po' troppo il capello, secondo me, ultimamente. E sulla questione presepe interviene anche il presidente della Lega Islamica del Veneto. Come ogni anno in prossimità del Natale, dice, spuntano le polemiche sul presepe nelle scuole. Ancora una volta, direttamente o indirettamente, si cerca di tirare in ballo i musulmani. Spero però che questa sia davvero l'ultima volta, continua il presidente, perché oramai come musulmani abbiamo detto, chiarito e sottolineato che nel vedere un presepe, cantare il Natale o ascoltare il nome di Gesù e di Maria, a noi non dispiace, anzi sottolinea. Basta leggere il Corano per sapere che per i musulmani Gesù Cristo è un grande profeta che ha compiuto miracoli. Gesù Cristo e la Vergine Maria si incontrano in circa 100 versetti del Corano. Il Presidente non nasconde la sua esasperazione. Negli scorsi anni abbiamo acquistato pagine intere di giornali per fare gli auguri di Natale ai cristiani, abbiamo donato presepi, abbiamo partecipato alle sante messe nelle chiese cattoliche e famiglie musulmane non si sentono quindi offese, continua sempre il Presidente della Lega Islamica del Veneto, se nella loro scuola si costruisce un presepe. Ci piacerebbe invece che si creassero occasioni per far conoscere a tutti, bambini e giovanissimi compresi, i fondamenti della nostra fede, i nostri luoghi di preghiera e le nostre tradizioni. Cambiamo argomento, spostiamoci nella montagna bellunese per parlare della situazione dei boschi devastati dal maltempo di fine ottobre. Sull'argomento chiare puntualizzazioni ai sindaci e ai cittadini da parte del governatore del Veneto e commissario all'emergenza. Ha determinato Zaia, che dice basta perdere tempo. Io non posso accettare che resti tutta sta roba in giro per le montagne. Non ha usato mezzi termini il governatore del Veneto sulla situazione delle montagne venete colpite dal tornado di un mese fa, perché dopo la devastazione del tempo ora avanza quella della burocrazia. In mezzo ci sono i sindaci che si sentono impotenti quando devono intervenire su terreni impervi o di privati per sgomberare gli alberi caduti. Allora il presidente del Veneto, dal palco della Mostra Internazionale del Gelato, ha tracciato una linea chiara di intervento. Dove le amministrazioni non riescono a farsi la pulizia, dove le regole non riescono a farsi la pulizia, dove i privati non riescono a farsi la pulizia. Il 30% di questi 28.000 ettari sono privati, quindi non è... Io posso andare in casa ad altri, però prima devo fare delle diffide, quindi evitate di scrivere, di dirmi mai sono stato diffidato, o ti pulisci a casa o se no facciamo col metodo giapponese. Veniamo a prenderti i tronchi e dopo non piangere, perché uomini e donne avvisati, mezzi salvati. Sindaci che comunque saranno al fianco del governatore nella veste di commissario all'emergenza montagne. Credo fermamente che i soggetti attuatori che sono il punto di riferimento di questa gestione commissaria siano i sindaci. Anche per questo incarico però il Presidente è stato molto chiaro. Nessuno ha la bacchetta magica da spostare quei tronchi. Se qualcuno pensa di salire in squadra per fare polemica o pensare di farsi la campagna elettorale, ci penso io a rilanciarlo fuori dalla squadra. Mi ci metto un attimo, gli tolgo la gestione commissariale, gli tolgo il soggetto attuatore e dirò anche perché. Ma il vero avvertimento il governatore l'ha lanciato ai furbetti del disastro, annunciando i dati finali calcolati superiori al €1 miliardo. L'importante è che le dichiarazioni siano controllate, che verificate bene, perché io poi le passo alla Guardia di Finanza come ho sempre fatto e ogni tanto qualcuno lo becco. C'è gente che si approfitta su queste robe, io non ne voglio. Quindi datemi una mano, perché quello che arriva con la macchina dice che finiva sotto l'alluvione e tutti i paesi sapevano che era uno che aveva la macchina smasocchiata da sassi da anni, quello va, ce ne puniamo uno per educarne tanti. E a proposito dei danni provocati dal maltempo di un mese fa a Rocca Pietore, in soli 23 giorni è stato realizzato il nuovo acquedotto andato distrutto. La soddisfazione del sindaco. Un'opera, ripeto, straordinaria, che credo sia un record nazionale,
che è appunto l'acquedotto nuovo di Rocca Pietore, che ci permette di avere l'acqua nelle case, un bene assolutamente primario. Non nasconde la soddisfazione e l'orgoglio il sindaco De Bernardin per quello che definisce un record nazionale. Appena 3 settimane per progettare e ricostruire l'acquedotto di Rocca Pietore, distrutto dal maltempo di fine ottobre. Per il paesino, diventato il simbolo della devastazione, la realizzazione della nuova opera è un passo in più verso il ritorno alla normalità. Un'opera pubblica che scongiura l'evacuazione di un'intera vallata alpina. Il primo cittadino ringrazia la società che gestisce il sistema idrico e le 6 aziende incaricate che per completare l'opera in tempi record hanno lavorato anche di sabato e domenica. È stato capace di portare a termine in un tempo assolutamente straordinario, sono 23 giorni di lavoro dove si è fatto un vero e proprio nuovo acquedotto lungo più di 2 chilometri, con materiali di assoluta qualità e operando in condizioni sicuramente non facili, perché qui ha nevicato. È un tracciato completamente nuovo, quindi progettato e portato a termine nell'arco di 3 settimane. Un orgoglio dunque non solo per Rocca Pietore, ma per tutta Italia. Un'opera pubblica straordinaria, un'opera pubblica che dimostra che anche in Italia si possono fare le opere bene e in assoluta celerità. E ha parlato anche di montagna in una lunga esclusiva intervista che Antenna 3 vi proporrà questa sera nel corso della nostra trasmissione a Ring, i temi appunto affrontati dal vice premier Luigi Di Maio. Faremo 3 cose. La prima, nella legge di bilancio ci saranno oltre 2 miliardi di euro per il dissesto idrogeologico. Quindi significa che potremo fare gli interventi di messa in sicurezza del territorio, perché crollando più di 10 milioni di alberi abbiamo un problema di mettere in sicurezza il territorio per evitare smottamenti. E secondo, faremo una modifica nella legge di bilancio che consentirà alle imprese colpite dal maltempo di avere subito i risarcimenti e non col credito d'imposta, quindi non ammortizzandolo sugli anni, e lo stiamo facendo. E la terza cosa importante è un piano nazionale di prevenzione dal rischio idrogeologico. È possibile tarare una tempistica e una quantità di risorse che possono essere messe a disposizione di queste aziende e delle popolazioni colpite? Beh, sicuramente la richiesta di fabbisogno a noi non viene solo dal Veneto, ci sono circa 16 regioni, siamo arrivati nell'ultimo mese a 16 regioni che hanno chiesto lo stato di calamità. È evidente che il Veneto è quello più danneggiato in questo momento e oltre ai 2 miliardi sul dissesto idrogeologico abbiamo già 500 milioni appena stanziati nel decreto fiscale e abbiamo altri fondi. La cosa importante della tempistica è come vogliamo erogare quei soldi. L'idea nostra è metterli sul fondo della protezione civile, in modo tale che possa essere fatto tutto direttamente tra protezione civile e il sindaco o il presidente di regione. Per saltare dei passaggi? Sì, per saltare dei passaggi che ci evitano dei grandi problemi. E adesso parliamo di sanità con l'allarme lanciato dal governatore Luca Zaia dall'ospedale di Bassano. SOS medici e chirurghi, sentite quanti ne perderemo nei prossimi anni. L'allarme è stato lanciato in giornata da Bassano dal governatore del Veneto Luca Zaia. Senza ricambio l'emorragia potrebbe essere pesantissima. Guardi, questo è il vero tema, è l'attualità di oggi, cioè il fatto che mancheranno 56.000 medici e il fatto che dobbiamo chiedere al governo di fare dei provvedimenti urgenti affinché i nostri ragazzi che sono all'università vadano direttamente in corsia. Non possiamo ancora bloccarli per 2 o 3 anni per la scuola di specializzazione, perché altrimenti finisce che medici non ne abbiamo veramente più. 1.500 professionisti a livello nazionale già nei prossimi mesi potrebbero andare in pensione con quota 100. Questa è la vera emergenza dunque. Zaia tira in ballo il numero chiuso ai test d'ingresso per medicina e dice non si può giudicare se uno è un bravo chirurgo chiedendogli di che colore era il cavallo bianco di Napoleone. La selezione deve avvenire con gli esami e in corsia. E poi c'è la questione del contenzioso medico-legale. Sempre più giovani optano per altre specializzazioni perché c'è un concreto rischio di finire in un'aula di tribunale. E qui Zaia lancia un appello: rispettate medici, infermieri e operatori sanitari.
chi è causa del suo mal pianga se stesso, basti pensare, se noi cittadini continuiamo tutti a pensare che ogni volta che qualcuno ti eroga un servizio guardi e cerchi di capire se puoi fargli causa per un aspetto di quel servizio, finisce che gli ospedali si svuoteranno. I cittadini non hanno capito, se continuiamo a pensare che dall'altra parte del banco il medico sia un delinquente, che l'infermiere si comporti male o quant'altro, finirà che a forza di cause, ormai abbiamo gli uffici degli avvocati davanti agli ospedali, finirà che svuotiamo gli ospedali. Poi andremo a curarci in giro per il mondo, immagino. L'inaugurazione sabato a Mestre del Museo Tecnologico M9 è stata l'occasione per la polizia di evidenziare attraverso un video l'importanza proprio della tecnologia e come questa abbia contribuito ad identificare i responsabili del colpo al Palazzo Ducale. Quando la tecnologia si unisce alla mente umana, la Polizia di Stato ha svelato i dettagli della complessa indagine di Palazzo Ducale, che proprio grazie all'utilizzo di avanzati mezzi tecnologici ha reso possibile il ritrovamento dei ladri, operazione che si è dimostrata difficile dai primi momenti vista la loro abilità. In un video la sintesi della lunga indagine dopo il furto, lo scorso 3 gennaio. È stato un lavoro certosino perché siamo partiti da pochissimi elementi, perché gli autori erano riusciti a allontanarsi prima che scattasse l'allarme, e per cui grazie ai sistemi di videosorveglianza e alla ricostruzione certosina di tutti quanto il percorso che è stato fatto, individuando quasi negozio per negozio tutte le telecamere presenti sul percorso, è stato possibile prima individuare i soggetti e poi grazie anche all'ausilio del personale della polizia scientifica riuscire a individuare bene il volto, le caratteristiche antropometriche, per cui l'altezza, la fisicità, tutte queste cose qui. E successivamente con l'attività di indagine siamo riusciti poi a dare un nome ai soggetti e quindi a localizzarli e ottenere la loro cattura. Geolocalizzatori, telecamere, programmi di ricostruzione facciale, tavoli touchscreen che uniti al lavoro di indagine hanno permesso di ricostruire prima i percorsi fatti dalla banda di ladri con l'apertura della teca e le immagini ingrandite dei gioielli rubati, poi tutto il resto. È stata un'indagine a 360 gradi dove è stata concentrata tutta quanta sia la tecnologia che l'esperienza investigativa, diciamo, tradizionale, e ha portato a un ottimo risultato. Ci spostiamo in provincia di Treviso con la cronaca. Occupano la casa di un'anziana assente per motivi di salute e la trasformano nel loro covo. 2 ladri rumeni sono stati denunciati dagli agenti del commissariato di Conegliano. La proprietaria, un'anziana signora, si trova in casa di riposo e loro, 2 ladri di 34 e 42 anni rumeni, hanno pensato bene di trasformare la sua abitazione nel covo in cui organizzare la loro attività criminale. Ma la presenza dei 2 uomini in un'abitazione a 2 piani in centro a Conegliano non è passata inosservata ai vicini dell'anziana che hanno avvertito la polizia. Quando gli agenti ieri sono arrivati nell'abitazione, i 2 rumeni hanno tentato di fuggire. Dopo un breve inseguimento i poliziotti sono riusciti a bloccarli. La coppia aveva occupato abusivamente l'abitazione, al cui interno sono stati trovati oggetti atti allo scasso come giraviti, pinze e piedi di porco, ma anche delle medaglie evocative di tornei di pallavolo svolti nella zona di Prata di Pordenone, Fiume Veneto, risalenti a metà degli anni 70, una collanina in argento con pendolo raffigurate Sant'Antonio da Padova e un telefono cellulare, tutti oggetti che non appartengono alla proprietaria di casa e che potrebbero quindi essere provento di furti. Il materiale è stato posto sotto sequestro e sono ora in corso accertamenti da parte dell'ufficio investigativo del commissariato per rintracciare i proprietari. I 2 romeni sono ora indagati per violazione di domicilio e ricettazione. Il sindaco di Conegliano, Fabio Chiesa, fa i complimenti alle forze dell'ordine e ringrazia i cittadini per aver prontamente segnalato tutto alla polizia. Hanno prevenuto in questo caso perché era da poco che questi erano entrati in questa abitazione, per cui è proprio la dimostrazione che insomma, il territorio è presidiato e qui si è prevenuto l'ipotesi di furti che così non ci sono stati grazie alla tempestiva della Polizia di Stato. Questa è l'ennesima dimostrazione che le azioni che possono essere simili a quelle del controllo di vicinato che stiamo attivando in molti quartieri della città danno il loro risultato. Ci fermiamo per una brevissima pausa pubblicitaria, tra poco. Siamo tornati in diretta, andiamo ad Arzignano perché in una scuola del comune vicentino è partito il primo percorso di lingua e cultura veneta.
Riduttivo, se non improprio, parlare di corsi di dialetto, meglio percorsi di lingua e cultura veneta per le scuole. È il corso in 7 lezioni partito alla scuola secondaria di primo grado Ettore Motterle di Arzignano. È stata una lezione molto partecipata, sono stati attenti, curiosi, come è giusto che sia per un progetto di questo tipo. Corso per corso attentamente studiato con l'Accademia della Bona Creanza. Andiamo un po' a riscoprire quelle che sono le nostre radici, non soltanto linguistiche ma soprattutto storiche, quindi che poi sono il nostro passato, e insomma per andare avanti dobbiamo anche sapere chi siamo e cosa siamo stati. Già alla prima lezione il tema era chiaro: chi sono i veneti? Introduzione storica, che con tanto di fascicolo a colori ne traccia a grandi linee l'evoluzione storica, anche perché le nostre radici, i nostri valori, che non dobbiamo assolutamente, di cui non dobbiamo avere nessuna vergogna, perché non c'è niente, anzi abbiamo un passato glorioso, e secondo me i ragazzi devono conoscerlo, devono scoprirlo. L'iniziativa di per sé fa discutere in paese. No, non mi sono fatta ancora un'idea, però mi piacerebbe che ci fosse il dialetto vero, non questo dialetto corretto che mi fa schifo, e l'italiano, si parlassero tutti e due. Sono italiano e parlo italiano, no dialetto veneto. Però adesso lo insegna a scuola. No, anche questa è una spesa che il comune fa non appropriata. Scelta che il comune ha appoggiato per passione del sindaco Gentilini sulla scia di un'imminente autonomia della regione Veneto, e che andrà anche oltre il percorso scolastico. Abbiamo riscoperto e stiamo riscoprendo dei vocabolari completi, li stiamo studiando, dei cultori di lingua veneta, e credo che li sponsorizzeremo all'inizio dell'anno prossimo. Ho già sposato l'idea di un convegno che si terrà in primavera, a marzo, proprio di lingua veneta, proprio per riscoprire tutto il nostro passato. E torniamo alla situazione della montagna veneta, che è stata richiamata più volte in questi giorni dalla mostra internazionale del gelato di Longarone, dai sindaci che stanno ancora lottando per non perdere quote sul settore turistico, a molte aziende che hanno donato somme consistenti a sostegno dei comuni colpiti dal maltempo. La situazione del lago l'ho definita non un neo ma un pugno nello stomaco, perché il lago si è riempito, ha portato un sacco di materiale, detriti, piante, ed è veramente avvilente vedere un lago in queste condizioni. Noi che viviamo di turismo, per noi il lago è una cosa essenziale. Oltre a questo c'è anche il fatto di pericolosità, perché essendo pieno di detriti sicuramente crea anche dei pericoli. È ancora emergenza per il lago di Alleghe, uno dei simboli della Valle Agordina e della montagna bellunese e veneta. E il sindaco anche a Longarone ha chiesto il sostegno di tutti per evitare che questi territori si spopolino. Faccio un appello, che la gente dica andiamo a sciare ad Alleghe piuttosto che a Rabba o Rocca Pietra, le zone che sono state colpite da questa tragedia. Aiuteranno a sopravvivere la gente che vive di turismo, perché l'indotto turistico è importante, non è solo l'impianto di salita, c'è l'albergatore, chi lavora in albergo, c'è il maestro di sci, c'è l'indotto turistico, coinvolge tante persone. Anche per questo la 59esima edizione della Mostra Internazionale del Gelato Artigianale sarà ricordata come quella della solidarietà alla montagna veneta. Tante le aziende espositrici che hanno donato somme importanti. Perché avete deciso di fare questa operazione? Allora, io sono qui del territorio, i miei amici e clienti sono del territorio e ho visto delle cose che meritavano essere aiutati. Sostegno anche dagli espositori esteri. Molto triste, siamo rimasti molto colpiti e speriamo che avete la forza di ricostruire tutto il presto possibile. Una soddisfazione per gli amministratori locali. Io penso che questo sia una delle cose più belle di queste giornate, che ho ricevuto diverse telefonate proprio anche di aziende espositrici qui che hanno voluto fare delle donazioni a questo territorio. Accanto alla solidarietà i numeri di questa edizione, con oltre 200 espositori e importanti presenze estere. E a chi pensa ad una manifestazione e a una fiera in tono minore rispetto al passato e a possibili concorrenti come Rimini o Milano, il presidente dell'ente risponde francamente così. Questa è una fiera di nicchia, è dolomitica, è delle montagne, quindi è una fiera che ha una sua particolarità che dobbiamo difendere ad oltranza.
Vi ricordo l'appuntamento con 20:10, si parlerà di legge di bilancio 2019 con Cinzia Bonan, segretario generale CISL Belluno Treviso, e Massimiliano Paglini, segretario generale FIRST CISL Belluno e Treviso. Poi a seguire dalle 21:15, prima serata, come ogni lunedì, torna a Ring, la politica alle corde. In studio Elena Donazzan, assessore regionale al lavoro, Antonio Bressa del Partito Democratico, assessore al commercio nel comune di Padova, e poi Paolo Armenio, Confindustria Venezia Rovigo, e il senatore Giampaolo Vallardi della Lega. E come annunciato, intorno alle 22:30 non perdetevi l'esclusiva lunga intervista realizzata con il vice premier Luigi Di Maio. È tutto, adesso le previsioni del tempo, grazie per l'attenzione, buona serata. Fresco e Vario, i surgelati di prima qualità, vi augurano buone feste. Ben ritrovati al meteo. Pressione in aumento sulle nostre regioni, bel tempo dunque sul Triveneto. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto sarà asciutto e decisamente soleggiato, un po' su tutti i settori, con il cielo che si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso. Non sono attese precipitazioni degne di nota. Possibili locali foschie al mattino, spesso persistenti. Temperature minime tra lo 0 e i 6 gradi. Valori massimi compresi invece tra 8 e 11 gradi circa. Vediamo ora che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso sarà una giornata all'insegna del bel tempo. Sulla nostra regione infatti il cielo risulterà più coperto al mattino ma senza precipitazioni. Ampiamente soleggiato con cielo al massimo poco nuvoloso a partire dal pomeriggio. Temperature minime tra 3 e 7 gradi. Massime oscillanti invece tra 10 e 13 gradi circa. Vediamo infine la situazione meteorologica del Trentino Alto Adige. Tempo in genere asciutto e stabile anche sulla nostra regione, tuttavia con qualche foschia nella prima parte della giornata sui settori di confine. Ampio soleggiamento altrove con cielo al massimo poco nuvoloso. Temperature minime tra 1 e 6 gradi. Valori massimi compresi invece tra 4 e 13 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento. Fresco e Vario, i surgelati di prima qualità, vi augurano buone feste.